Ciao a tutti ragazzi, io sono Anna e benvenuti in questo nuovo video. Oggi voglio mostrarvi come suonare la chitarra Las Vegas di Tancredi, in editoni amici. Prima di iniziare questo video mi raccomando di lasciare un pollicino in su per supportarmi con l'algoritmo di YouTube ed iscrivervi al canale attivando le notifiche. Ma adesso chitarra in spalla e partiamo. Per suonare Las Vegas di Tancredi dobbiamo posizionare il capotasto al terzo tasto. Se non avete un capotasto, non fa nulla, la suonerete soltanto in tonalità più bassa. Se invece volete acquistare un capotasto, vi lascio il link in descrizione. La canzone è formata da strofa, bridge e ritornello. Vediamo adesso gli accordi per la strofa. La strofa ha un giro di tre accordi. In particolare abbiamo Mi minore, La minore e Si minore. Vediamo come si formano questi accordi. Se già sai come si formano questi accordi, puoi andare più avanti nel video. Per formare Il mi minore, dobbiamo posizionare il primo dito sul secondo tasto della quinta corda e il secondo dito sul secondo tasto della quarta corda e suonare tutte le corde. Piccolo consiglio, in questo caso, per formare il mi minore vi consiglio di mettere Il secondo dito sul secondo tasto della quinta corda e il terzo dito sul secondo tasto della quarta corda E suonare sempre tutte le corde. Così vi sarà più utile il passaggio per il prossimo accordo. Il secondo accordo è un La minore. Per formare il La minore dobbiamo posizionare il primo dito sul primo tasto della seconda corda, il secondo dito sul secondo tasto della quarta corda e il terzo dito sul secondo tasto della terza corda. E suonare dalla quinta corda in giù. Per formare il Si minore dobbiamo posizionare il primo dito al secondo tasto con un barré, il secondo dito sul terzo tasto della seconda corda, il terzo dito sul quarto tasto della quarta corda e il quarto dito sul quarto tasto della terza corda. E suonare dalla quinta corda in giù. Vediamo adesso la ritmica della strofa. La strofa è formata dal giro Mi minore, Mi minore, La minore, Si minore. Tutti gli accordi che si ripetono per quattro tempi. Quindi, uno, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Vediamo con le parole della canzone Mi dispiace che mi hai preso per la tua metà Non ti dimostravo amore ma è così che va Ti portavo a cena fuori nel Piloski bar Questo ripetuto per due volte Passiamo adesso al bridge Il bridge è formato da tre accordi Il Do add nove Il Mi minore E il Si minore Mi minore e Si minore li abbiamo già visti Vediamo adesso il Do add nove Per formare il Do add nove Dobbiamo posizionare il primo dito sul secondo tasto della quarta corda Il secondo dito sul terzo tasto della quinta corda E il terzo dito sul terzo tasto della seconda corda E suonare dalla quinta corda in giù Vediamo adesso la ritmica Questa volta abbiamo il Do add nove Che si ripete per quattro tempi Mentre Mi minore e Si minore Si ripetono per due tempi Quindi 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 E ci stoppiamo sul Do per quattro tempi Vediamo con le parallele la canzone Lo sai che ti amo davvero Sono qua giù Non fare così ti prego Scendi che ho due biglietti in mano Arriviamo adesso al ritornello Nel ritornello abbiamo gli stessi accordi con la stessa ritmica della strofa Quindi un Mi minore ripetuto due volte per quattro tempi Un La minore ripetuto una volta per quattro tempi E un Si minore ripetuto una volta per quattro tempi Vediamo quindi con le parole della canzone Andiamo a Las Vegas Negli hotel a 5 star Senza money ma magari Bebiamo un po' e ci sposiamo anche per sbaglio Chissà se è a Las Vegas Poi ci prendo un per 2 star Senza money ma magari Facciamo un La e ci compriamo un Caravaggio Vediamo adesso una ritmica che vi consiglio di suonare Sia per la strofa sia per il ritornello Per tutta la canzone Ossia Giù Giù Su Su Giù La minore Si minore B minore Questo sia per la strofa sia per il ritornello Mentre per il bridge avremo un Giù Giù Su Su Giù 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 Su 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 Giù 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 Su Vediamo adesso con le parole della canzone Mi dispiace che mi hai preso per la tua metà Non ti dimostravo amore ma è così che va Ti portavo a cena fuori nel più lo schibai Ma eravamo chic come due cosciarte Lo sai che ti amo davvero Sono qua giù Non fare così ti prego Scendi che ho due biglietti in mano Vieni Andiamo a Lalla Andiamo a Las Vegas Negli hotel a 5 star Senza amore ma magari Vediamo un po' Ci sposiamo anche per sbaglio Chissà se a Las Vegas Poi ci prendo un po' Per star Senza amore ma magari Li facciamo la E ci compriamo un caravaggio Bene spero che questo video vi sia piaciuto e vi sia stato utile Se siete riusciti a suonare la canzone Fatemelo sapere su Instagram Taggandomi nelle vostre storie Vi lascio qui il mio nickname Fatemi sapere nei commenti Se volete altri tutorial di altre canzoni di amici E niente noi ci vediamo al prossimo video Ciao